Ciao, io sono Gabriele e vi presenterò il libro Il vecchio e il mare, scritto da Ernest Hemingway. Ho deciso di presentarvi questo libro perché credo e spero che vi possa interessare. E inoltre ho scelto questo libro perché si può collegare con la mia storia personale, infatti mi immedesimo molto nel giovane che aiuta il vecchio. Allora, il libro parla delle avventure di un vecchio pescatore. Un giorno il vecchio pescatore incontra questo giovane. Il giovane è un giovane appunto di nobile famiglia e, e il giovane decide di aiutare il vecchio e quindi partono insieme nel mare con una barca e pescano pochi pesci, guadagnano pochi soldi. Quindi la famiglia benestante del giovane ragazzo obbliga di far cambiare questo lavoro al ragazzo e di farlo andare su una barca che pesca e che guadagna molti più soldi. È vero che in quella barca si guadagnavano molti più soldi, però è anche vero che lui non era contento. Per questo un giorno, tradendo diciamo i genitori, ritornò nella barca del vecchio. La parte che mi è piaciuta di più di questo libro è la parte finale. E la parte finale perché? Perché il giovane torna appunto dal vecchio e mostra grande affetto per questo anziano signore e gli vuole dare una mano. Questo qua è il libro di cui vi stavo parlando. Spero che questa presentazione vi sia piaciuta. Buona lettura a tutti, ciao!